Le famose renne volanti che trainano la slitta di Babbo Natale sono 9. Beh, in origine erano 8, ma incominciamo per bene. Sapevate che i loro nomi nascono da una poesia americana del 1823? Si intitola The Night Before Christmas, la notte prima di Natale, tradizionalmente attribuita a Clement Clark Moore, e negli anni 40 fu ripresa in una canzone intitolata Rudolph the Red-Nosed Reindeer, Rudolph la renna dal naso rosso. Ogni lingua ha la propria traduzione dei loro nomi. In italiano le renne si chiamano Donato, Cometa, Saltarello, Fulmine, Ballerina, Freccia, Donnola e Cupido. Solo in seguito divennero 9, con l'aggiunta appunto di Rodolfo dal naso rosso. Tutte e 9 hanno poteri straordinari. Vediamo. Ballerina rallegra i bambini a passo di danza. Saltarello canta ed imita le voci umane, sia maschili che femminili. Rimprovera i bimbi che fanno marachelle con la voce della loro mamma. Cometa è la renna più veloce, sempre pronta a sfrecciare nel cielo per cogliere i desideri dei bambini e riferirli poi a Babbo Natale. Freccia è stata la prima renna. È gemella di Donato ed ha ben 2 code. Alla fine dell'inverno, poi, perde tutti i suoi crini dorati e li porta in dono ai poverelli. Anche Donato ha il mantello dorato ed è sempre raffreddato. È così bello e dolce che le goccioline che scendono dal suo musetto, cadendo a terra, si trasformano in fiorellini appena sbocciati. Cupido è chiamato così per la macchiolina a forma di cuore che ha sul petto. Ha il compito di leggere tutte le letterine che arrivano a Babbo Natale ed ogni anno sceglie tra esse quella scritta dal bimbo più buono. Fulmine difende i doni, pronto a mordere con i suoi dentoni chi tenta di rubarli. Donnola è l'ultima trovata da Babbo Natale. È la più timida e fifona ed arrossisce quando viene nominata o se qualcuno la osserva. Rudolph è l'ultima renna che si è unita allo straordinario gruppo ed è anche la più famosa. Il suo naso rosso, che fu in passato causa di prese in giro, è proprio quello che le ha permesso di essere a capo della magica squadra per illuminare il cielo nella notte e rendere il lungo viaggio della slitta sicuro anche nelle notti più oscure e tempestose, al fine di non deludere tutti i bambini in attesa dei doni. Ah, prima di procedere alla lettura della poesia che ha dato origine alla storia delle renne, vediamo un po' come sono i nomi originari in inglese. Cometa è Comet, Ballerina Dancer, Fulmine Dasher, Donnola Prancer, Freccia Vixen, Saltarello Donder, Donato Blitzen e Cupido Cupid. La notte prima di Natale, conosciuta anche come una visita di Babbo Natale di Clement Clark Moore. Era la notte prima di Natale e tutta la casa era in silenzio. Nulla si muoveva, neppure un topino. Le calze appese in bell'ordine al camino aspettavano che Babbo Natale arrivasse. I bambini, rannicchiati al calduccio nei loro lettini, sognavano dolcetti e zuccherini. La mamma
nel suo scialle ed io col mio berretto stavamo per andare a dormire nel letto, quando dal giardino di fronte alla casa giunse un rumore. Corsi alla finestra per vedere che cosa fosse successo, spalancai le imposte e alzai il saliscendi. La luna sul manto di neve, appena caduta, illuminava a giorno ogni cosa, ed io vidi, con mia grande sorpresa, una slitta in miniatura tirata da 8 minuscole renne e guidata da un piccolo vecchio conducente, arzillo e vivace. Capii subito che doveva essere Babbo Natale. Le renne erano più veloci delle aquile e lui le incitava, chiamandole per nome: dai saetta, dai ballerino, dai rampante bizzoso, su cometa, su cupido, su tuono e tempesta, su in cima al portico e su per la parete, dai presto, muovetevi! Leggere come foglie portate da un mulinello di vento, le renne volarono sul tetto della casa, trainando la slitta piena di giocattoli. Udii lo scalpiccio degli zoccoli sul tetto, non feci in tempo a voltarmi che Babbo Natale venne giù dal camino con un tonfo. Era tutto vestito di pelliccia da capo a piedi, tutto sporco di cenere e fuliggine, con un gran sacco sulle spalle pieno di giocattoli. Sembrava un venditore ambulante sul punto di mostrare la sua mercanzia. I suoi occhi come brillavano, le sue fossette, che allegria! Le guance rubiconde, il naso a ciliegia, la bocca piccola e buffa, arcuata in un sorriso, la barba bianca come la neve. Aveva in bocca una pipa, e il fumo circondava la sua testa come una ghirlanda. Il viso era largo e la pancia rotonda, sobbalzava come una ciotola di gelatina quando rideva. Era paffuto e grassottello, metteva allegria, e senza volerlo io scoppiai in una risata. Mi fece cenno col capo ammiccando e la mia paura sparì. Non disse una parola e tornò al suo lavoro. Riempì una per una tutte le calze, poi si voltò, accennò un saluto col capo e sparì su per il camino. Balzò sulla slitta, diede un fischio alle renne e volò via, veloce come il piumino di un cardo. Ma prima di sparire dalla mia vista, lo udii esclamare: Buon Natale a tutti! E a tutti, buonanotte.